guardate che cosa c'è qui il mio unicorn mega che è in procinto di essere gonfiato è lungo quasi tre metri e largo un metro e 70 80 ma no forse anche di più vabbè adesso lo prepariamo per il gonfiaggio questa è la pompa elettrica gonfia sgonfia per l'unicorno e adesso si inizia pronto e voilà tutto perfetto per essere messo in acqua guardate che bello come grande chi è che inizia il corteo dove è la tea tea dove sei il corteo dell'unicorno mamma mia da soli mica si riesce a portarlo assolutamente e tanto c'è la tea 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 Sì Sto andando in acqua Sto andando in acqua con l'unicorn Papà farà un po' di riprese Vero papà? E niente adesso si è un po' abbassato il sole Perché prima picchiava di brutto Ti piace papà l'unicorn? No? Cos'è? Ti piace l'unicorn? Sì Cosa dici? No perché alle ragazze gli avevo detto Ho detto ma quando mio papà sa come sarà l'unicorn così grande Ho detto diventerà E invece dai alla fine È grande come vi dite? Vi sembra un po' grandino? Abbastanza Adesso lo vedremo dentro l'acqua Adios Io vado No io devo salire qua Perché se no non riesco a salire Lo sai? Sì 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 Vieni, mio papà non riesce a salire, voleva andare a largo con l'unicorno e poi salirci, poi si è reso conto che si fa fatica a salire, non ci riesce a salire, vai sali, no vabbè. Vieni, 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 vieni. Vieni, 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 vieni. Vieni, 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 vieni. Vieni, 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 vieni. Vieni, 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 vieni. La testa è già andata giù. Dai. Ed eccolo qua, tutto completamente sgonfio, si fa molto presto a sgonfiarlo. Spero che il mio unicorn vi sia piaciuto, eccolo qui, lo vedete, tutto completamente sgonfio e spero che vi sia piaciuto il mio gonfiabile da spiaggia 2018. E ci vediamo molto presto con un altro video, ciao. Ciao, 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 ciao.